3 operatori sanitari sono stati arrestati dai carabinieri per violenza e insulti su anziani disabili. 8 le vittime nella casa di riposo di Grado, documentato anche uno schiaffo a un ospite non autosufficiente. L'imprenditore bulgaro che travolse e uccise le 2 cugine in A28 sarà giudicato dal Tribunale di Pordenone con rito abbreviato il 21 giugno. Altro no al patteggiamento, il padre di Jessica: vogliamo una pena giusta. Su WhatsApp si era scagliato contro gli ebrei e aveva giustificato Hitler. Dopo una segnalazione alla Digos, un agente della polizia locale di Udine è stato condannato dal tribunale per propaganda di idee fondate sull'odio razziale. Liberata dalla gabbia dove viveva, malata da 10 anni, la cagnolina Laika ha trovato una casa, l'ha accolta una famiglia di Tavagnaco che ora la sta curando. Tra 2 settimane sarà operata. Cioffi domani atteso a Verona, intanto a Udine effetto domino sullo staff, in uscita anche Pinzi, il match analisti Odice, il preparatore atletico Bovenzi e l'agente di Deulofeu annuncia via in estate come da accordi. Buonasera da Telefriuli e bentrovati all'edizione serale del nostro telegiornale. 3 operatori di una casa di riposo di Grado sono stati arrestati dai carabinieri per minacce, insulti e violenza sugli anziani che erano chiamati ad assistere da novembre ai giorni scorsi. Almeno 8 le vittime, tutte molto anziane o non autosufficienti. Minacce, insulti, violenze psicologiche e fisiche su persone molto anziane e spesso non autosufficienti. 3 operatori sanitari di un RSA di Grado sono stati arrestati dai carabinieri al termine di un'indagine per maltrattamenti sugli ospiti della struttura. L'indagine del NAS di Udine è cominciata da una sospetta serie di ricoveri in pronto soccorso a Gorizia di anziani, tutti provenienti dalla stessa casa di riposo. Da queste segnalazioni è cominciata una fitta attività di indagine sui dipendenti della struttura per anziani gradese, che ha permesso di raccogliere le prove da novembre ai giorni scorsi di diversi episodi di violenze, insulti e minacce, con anche uno schiaffo da parte di uno dei 3 indagati ad un'anziana disabile. Almeno 8 le vittime, tutte ricoverate nella struttura con importanti deficit fisici e cognitivi. I 3 portati in carcere per decisione del GIP del Tribunale di Gorizia su richiesta della Procura della Repubblica di Gorizia, residenti nelle province di Udine e Gorizia, saranno ora sottoposti a giudizio per accertare le loro responsabilità penali. L'imprenditore bulgaro che a gennaio travolse e uccise le 2 cugine venete in A28 sarà giudicato con rito abbreviato in un processo al via il 21 giugno. In udienza sarà sentito anche un testimone, così ha deciso oggi il GUP del Tribunale di Pordenone, respinta nuovamente l'istanza di patteggiamento presentata dalla difesa. Dimitrij Trajkov sarà giudicato con rito abbreviato che prevede lo sconto di 1/3 della pena in un processo che inizierà il 21 giugno. Questa la decisione del GUP del Tribunale di Pordenone. Monica Biasutti, il 62enne imprenditore bulgaro, è accusato di omicidio stradale plurimo aggravato, fuga e abuso di alcol, omissione di soccorso e lesioni. L'uomo a fine gennaio travolse con il suo SUV in A28 l'auto sulla quale viaggiavano le cugine venete Sara Rizzotto e Jessica Fragasso, morte sul colpo, e le 2 figlie piccole di Sara, rimaste gravemente ferite. Nell'udienza del 21 giugno sarà anche sentito un testimone, la persona che sarebbe stata in compagnia di Trajkov fino a poco prima dell'incidente. La difesa ha riproposto il patteggiamento aumentando la pena a 5 anni. Il pubblico ministero l'ha respinta, l'istanza di patteggiamento era subordinata a giudizio abbreviato, in questo caso condizionato, il giudice l'ha ammesso. Se il 21 non si riesce a terminare, ha già calendarizzato l'udienza del 28 giugno sempre alle 13:30. Comunque l'esito era quello che le parti civili si aspettavano, che fosse un'udienza di passaggio per l'emissione dell'abbreviato e per fare il processo successivamente. Sull'imprenditore bulgaro, attualmente ai domiciliari con braccialetto elettronico nella sua casa di Pordenone, pesano 2 perizie. La prima, redatta dall'ingegner Pierluigi Zamuner, ha stabilito che il SUV procedeva a 180 all'ora quando ha impattato l'utilitaria delle 2 donne. La seconda, affidata dalla procura al medico legale Michela Frustaci, ha messo in evidenza come Trajkov abbia assunto alcol prima dell'incidente e non successivamente, come sostenuto dall'uomo, datosi alla fuga dopo l'impatto e ritrovato solo ore dopo a casa dalle forze dell'ordine.
Una pena giusta è quello che chiedono i familiari delle vittime dell'incidente sulla 28 che erano presenti oggi in tribunale a Pordenone. Per gli avvocati di parte civile il risarcimento proposto da Traikov andava accompagnato da una lettera di scuse e sganciato dal patteggiamento. La pena giusta, ovviamente noi non possiamo pretendere una pena esemplare, ma la pena giusta che si merita. A parlare è Alain Fragasso, il papà di Jessica, che ha visto morire la figlia sull'asfalto della 28, anche lui con la moglie parzialmente coinvolto nell'incidente che ha stroncato la vita anche a Sara Rizzotto. Lui e gli altri familiari delle vittime, che erano presenti oggi in tribunale a Pordenone, assieme al padre delle bambine rimaste ferite e che ora stanno meglio, chiedono solo una cosa. Purtroppo la Jessica e la Sara non tornano più e non c'è nessun'altra cosa che potrebbe sostituirle. E l'unica cosa che un po' potrebbe, tra virgolette, alleviare il dolore è la giustizia. Quanto al risarcimento proposto da Traikov attraverso i suoi legali, Gianni Massanzana e Loris Spadalino, non se n'è fatto nulla, visto che era legato al patteggiamento. Per gli avvocati di parte civile sarebbe stato un bel gesto, una lettera di scuse dell'uomo mai vista. È stato riproposto questo patteggiamento che già in termini di pena, insomma, mi lascia quanto meno perplesso, ma non è questo che io devo valutare, ma la congruità o meno di questo risarcimento, che è fermo, come già sapete tutti, a 70.000 euro, e ritengo che se fosse sganciato dal patteggiamento, quindi non fosse una condizione essenziale per poter patteggiare, l'avremmo anche accettato. Andiamo avanti e aspetteremo, insomma, l'esito del giudizio. L'omicidio Toffoli a Udine, l'assassino della donna ha lavato inutilmente l'appartamento di Lauretta. Le tracce di sangue sono riemerse grazie al luminol. È uno dei risultati ottenuti dalla scientifica di Padova nel sopralluogo di oggi in via della Valle, sopralluogo che è durato circa 10 ore. Gli agenti sono entrati attorno alle 10 nella palazzina Ater, dove 17 giorni fa si è consumato l'omicidio della 74enne, e hanno finito l'indagine alle 17. Erano presenti anche Di Sanson e Linda Pontoni, l'esperto di scena del crimine, la criminologa, consulenti di Pier Giorgio Bertoli, difensore di Vincenzo Paglialonga. La scientifica ha passato al setaccio l'abitazione dell'indiziato per poi tornare a casa di Lauretta. In entrambi gli appartamenti, hanno spiegato, è stato usato il luminol, reagente capace di rilevare il sangue. Nonostante il lavaggio dell'assassino, le tracce sono riemerse in maniera evidente. Ciò consentirà di ricostruire la dinamica di quanto accaduto quella notte. Dalle due abitazioni è stato prelevato diverso materiale. Su WhatsApp si era scagliato contro gli ebrei e aveva giustificato Hitler. Un agente della polizia locale di Udine è stato condannato dal tribunale per propaganda di idee fondate sull'odio razziale. Sul suo stato di WhatsApp aveva affermato l'esistenza di un fantomatico progetto degli ebrei di sostituire la razza bianca e che Hitler ha cercato di eliminarli perché aveva capito le loro intenzioni. Per queste affermazioni il giudice Camilla Del Torre del Tribunale di Udine ha giudicato colpevole un agente della polizia locale del capoluogo friulano di propaganda di idee fondate sull'odio razziale. L'uomo di 52 anni è stato condannato a 1.000 euro di multa, pena sospesa. La pubblica accusa aveva chiesto 2 mesi di reclusione. Tutto è cominciato con una segnalazione alla Digos di Udine e l'apertura di un fascicolo da parte del PM Marco Panzeri. Stando all'accusa, nel novembre del 2020 l'agente aveva scritto che Gesù è stato assassinato, i mandanti sono stati gli ebrei e i loro discendenti adesso vogliono uccidere noi. In un altro stato di WhatsApp aveva parlato del fantomatico progetto ebraico e di Hitler, oltre ad affermare che non a caso la moglie del vicepresidente USA era sposata con un ebreo. Il difensore dell'agente, l'avvocato Andrea Tascioni, ha annunciato ricorso in appello. Non c'è stato, spiega il legale, alcun pericolo di diffusione indiscriminata del messaggio, dal momento che lo stato di WhatsApp dura solo 24 ore e che è leggibile solo da chi ha il numero nella propria rubrica telefonica. Non c'è stata alcuna volontà, conclude, di diffondere il negazionismo o la superiorità di una razza. Dopo il Tribunale di Gorizia e la Corte d'Appello di Trieste, anche la Cassazione ha detto stop all'assegno mensile da 300 euro di papà. Per i giudici, dopo 2 offerte di lavoro rifiutate, la mancata indipendenza economica era solo colpa sua. Protagonista della vicenda è una 22enne di Gorizia. Dopo le superiori il padre le ha offerto di fare la segretaria nel suo studio legale, lei ha declinato perché voleva fare la cameriera, ma poi ha rifiutato anche il posto fisso da cameriera per un corso
di grafologia. Il padre è andato su tutte le furie, la cosa è finita in tribunale. Il papà dovrà però continuare a dare 300 euro al mese al figlio di 18 anni che si era ritirato dal quarto anno delle superiori per non essere bocciato per ripetute assenze, le note e i comportamenti inadeguati. Alla fine infatti è stato ammesso all'ultimo anno di liceo e per la Cassazione c'è la possibilità che completi gli studi. In tribunale ammette la truffa e dice al giudice di aver speso tutto al casinò. È stato condannato a 1 anno di reclusione un 38enne di Tavagnacco. L'ho truffato, ho preso i 30.000 euro e me ne sono andato. Cosa ne ho fatto? Li ho persi tutti al casinò. Ora però sono cambiato e sto curando la mia ludopatia. È quanto ha ammesso candidamente in tribunale a Udine un uomo di 38 anni residente a Tavagnacco, condannato dal giudice Daniele Faleschini Barnaba a 1 anno di reclusione e risarcimento alla vittima di 35.000 euro. L'uomo era accusato di furto con destrezza. Stando al capo di imputazione, nel novembre 2017 ha invitato a casa sua un commerciante ungherese di 53 anni, conosciuto in estate a Lignano, per vendergli una partita di profumi. L'imprenditore ha raccontato di aver messo i contanti sul tavolo e di aver chiesto di vedere la merce. A quel punto il padrone di casa ha afferrato i soldi e lo ha spinto sulla sedia per poi darsi alla fuga. Per il furto il PM ha chiesto 2 anni e 6 mesi di reclusione, ma il giudice ha derubricato il reato in truffa. La versione del condannato, difeso dall'avvocato Alberto Tedeschi, era diversa. Ha raccontato di essersi messo d'accordo con l'imprenditore per cambiare banconote di grosso taglio in biglietti di piccolo taglio. Per l'operazione il truffatore aveva promesso il 20% della somma all'ungherese, che aveva portato con sé anche una macchina contasoldi. Preso il contante con il benestare del truffato, il 38enne se n'era andato. Notizie prudentemente positive arrivano da Ancona, dove è ricoverato il ciclista Nicola Venchiarutti. Intanto la procura di Ancona ha aperto un fascicolo per omicidio colposo e ha disposto per domani l'autopsia sul corpo della vittima del tragico incidente che è accaduto la scorsa domenica. Sono cautamente rassicuranti le notizie sulle condizioni di Nicola Venchiarutti, il 23enne ciclista friulano coinvolto domenica nell'incidente mortale nel quale ha perso la vita il dirigente della Viris Vigevano Stefano Martolini. Il ragazzo è sempre ricoverato agli ospedali riuniti di Ancona, dove ha accanto anche i familiari con i quali può dialogare. Al momento non ricorda ancora gli attimi della tragedia. Il decorso post-operatorio è comunque regolare e viene seguita con particolare attenzione la mobilità degli arti. Si procede con molta cautela vista la delicatezza dell'intervento al quale è stato sottoposto. Troppo presto ancora per parlare della riabilitazione. Si indaga intanto su quanto accaduto nel tratto finale della corsa e per questo il PM Andrea Laurino della Procura di Ancona ha aperto un fascicolo come atto dovuto. I carabinieri sono alla ricerca di altri video fatti in quella occasione che possano aiutare nella ricostruzione dei fatti. Il pubblico ministero Andrea Laurino, nell'ambito del procedimento penale aperto dopo la tragedia, ha disposto per domani l'autopsia sulla salma di Stefano Martolini. Abbiamo ricevuto la comunicazione dell'esame autoptico che si svolgerà domani, fa sapere il legale di Nicola Venchiarutti, l'avvocato Barbara Zilli. È un atto dovuto quando si verifica un incidente mortale. Abbiamo fiducia nella magistratura, conclude. Un'ambulanza questa mattina ha tamponato un mezzo pesante sulla 4 nel comune di Muzzana. L'incidente si è verificato alle 7 in direzione Trieste. Nel mezzo sanitario una donna è rimasta incastrata tra le lamiere. Immediatamente sono scattati i soccorsi. Una volta estratta la ferita è stata trasferita in volo all'ospedale, da accertare le cause del sinistro che ha causato il ferimento di 2 persone. Durante le operazioni di soccorso l'autostrada è stata chiusa solo per alcuni minuti per permettere all'elicottero di atterrare, caricare la donna e poi ripartire. E c'è stato un incidente stradale nel pomeriggio a Meretto di Tomba, lungo la ex provinciale 60, attorno alle 15:30 una donna ha perso il controllo della sua auto finendo fuori strada, la vettura ha battuto un palo della luce e si è capottata nel fosso. Sul posto i vigili del fuoco, i sanitari del 118 e gli agenti della polizia locale. La conducente è uscita illesa ma in stato di shock ed è stata trasportata al pronto soccorso per accertamenti. Oltre 2.500 articoli di abbigliamento non conformi alle regole del codice di consumo sono stati sequestrati tra le bancarelle del mercato settimanale di Monfalcone la scorsa settimana dagli uomini della Guardia di Finanza e del Comando di Polizia Locale. Confiscati beni per 7.700 euro e comminate sanzioni ai venditori per circa 1.000 euro.
Oggi in Friuli Venezia Giulia sono emersi 442 nuovi casi di Covid a fronte di oltre 7.000 test effettuati. Le persone ricoverate in terapia intensiva sono 2, le persone invece ricoverate in altri reparti sono 115. Si registrano oggi i decessi di 2 persone a Udine. Il Consiglio regionale ha bocciato, grazie ai voti della maggioranza, la mozione di censura verso il vicepresidente della Regione Riccardi, presentata dalle opposizioni. 20 voti favorevoli, 26 contrari. Riccardo Riccardi incassa la fiducia dell'Aula che ha bocciato a maggioranza la mozione di censura delle opposizioni verso il vicepresidente con delega alla sanità. Noi volevamo porre all'attenzione tutta una serie di criticità che non hanno nulla a che fare con la gestione della pandemia, come strumentalmente ha detto qualcuno nel corso del dibattito. Teniamo presente che la nostra mozione è stata sottoscritta anche da 2 consiglieri eletti nella maggioranza, Zaluca e Zanon, che hanno ritenuto di condividere questo tipo di osservazioni che denotano, a nostro parere, una non gestione della sanità regionale da parte dell'assessore, con evidente responsabilità politica da parte sua. Compatta la maggioranza, con in aula il presidente Massimiliano Federica, che ha ascoltato tutta la discussione e poi ha preso la parola confermando alla fine la sua volontà di candidarsi per un secondo mandato. Io voglio entrare nel merito. Ho iniziato volendo sottolineare la solidarietà al vicepresidente Riccardi. Non è una solidarietà formale, ma una solidarietà prima di tutto per ringraziarlo dell'importante lavoro che ha svolto in questi anni, prezioso soprattutto in un momento difficile per la Regione. In aula i toni sono stati molto accesi, in particolare tra il consigliere Nicola Conficoni del PD ed alcuni esponenti della maggioranza sul tema della sanità pordenonese. E Federica ha parlato anche della visita del ministro Giorgetti in Regione. La creazione di una centrale di produzione dell'idrogeno non è un'ipotesi remota, ha detto, ma un progetto che sta prendendo corpo. Non è un progetto lontano nel tempo e non è neanche una ipotesi. Il Friuli Venezia Giulia, dopo la visita di ieri del ministro dello sviluppo economico Giancarlo Giorgetti, ha fatto un ulteriore passo in avanti sul progetto di creare una centrale di produzione dell'idrogeno. Sì, soprattutto siamo precursori a livello europeo insieme a Slovenia e Croazia della prima valle di idrogeno europea, appunto. Questo mi auguro possa diventare un esempio virtuoso, perché la differenziazione degli approvvigionamenti energetici sarà fondamentale per costruire non soltanto la politica energetica, ma anche la politica economica e la sovranità dell'Europa e dei singoli Stati. Quindi su questo noi stiamo lavorando e speriamo ovviamente di riuscire a mettere in campo sia la parte di ricerca che di infrastrutture, che sono i 2 filoni fondamentali per dare successo a questa iniziativa. L'incognita maggiore resta quella dei tempi e soprattutto di chi investirà nel progetto in questo senso. Oltre al governo non potrebbero arrivare anche i privati. È mancato nel pomeriggio di oggi a Udine Ezio Romanin, ex storico sindaco di Forniavoltri dai primi anni 80 al 1999. Aveva 78 anni, era stato a lungo uno dei politici di riferimento dell'Alta Valdegano e considerato un vero punto di riferimento per la comunità montana alla fine del secolo scorso. Romanin aveva guidato il comune per ben 3 mandati, dall'80 all'81, dall'86 al 90 e dal 95 al 99. Soffriva di una grave patologia tumorale negli ultimi mesi, era stato ricoverato all'ospedale di Udine per l'aggravarsi delle sue condizioni di salute. Lascia la moglie, la figlia e un figlio. Siglato a Udine tra comune e realtà attive in ambito sociale un protocollo d'intesa per aiutare i profughi fuggiti dall'Ucraina. In città al momento sarebbero almeno 300. Sono almeno 300 i profughi ucraini giunti a Udine dall'inizio dello scoppio della guerra. Per far fronte all'emergenza umanitaria, l'amministrazione comunale ha firmato un protocollo d'intesa con alcune delle principali realtà del territorio attive in ambito sociale, finalizzato alla costituzione di una rete di solidarietà per l'attivazione di interventi a carattere volontario. La permanenza qui nel nostro territorio deve essere il più possibile agevole. In che cosa consiste questo protocollo d'intesa? Consiste innanzitutto nel formare queste persone alla conoscenza della lingua italiana, quindi ci saranno corsi per apprendere la lingua, in particolare conoscerla prima magari di parlarla, per permettere poi a loro di entrare nel mondo lavorativo e quindi avere anche un'occupazione e un lavoro. Poi ci sarà anche un'assistenza sanitaria attraverso la Croce Rossa
e in più un'assistenza psicologica per chi ha avuto dei traumi scappando da una situazione terribile come la guerra. Ad esempio, per quanto riguarda i corsi di alfabetizzazione, ci sono 3 turni di 50 persone, 40-50 persone ciascun turno, quindi stiamo parlando ad esempio di adulti almeno di 150 persone in città, poi ci sono i bambini, ci sono magari qualche anziano. Restiamo a Udine, dove l'ex caserma dei Vigili del Fuoco sarà trasformata in un centro giornaliero per l'aiuto alle persone in difficoltà, mentre l'ex CSM di Via Urbanis saranno realizzati appartamenti per ospitare temporaneamente chi è senza alloggio, interventi che costeranno al comune di Udine circa 2 milioni di euro. Dare un aiuto alle persone che si trovano in una condizione di debolezza estrema o di marginalità è quanto si prefigge l'amministrazione comunale di Udine, che con quasi 2 milioni di euro attinti dai fondi messi a disposizione dal Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza ha previsto 2 interventi specifici all'ex CISM di Via Urbanis e nella vecchia sede della caserma dei Vigili del Fuoco in Via Cussignacco. L'Housing First, c'è la creazione di appartamenti a favore di persone che si trovano in situazioni di completo disagio, senza dimora, perché possano avere un luogo in cui stare, contemporaneamente seguire un percorso anche di una collocazione nuova nel mondo del lavoro, quello che era l'immobile chiamato ex CISM, che si trova in Via Urbanis. La seconda linea di intervento è quella che riguarda la creazione della cosiddetta stazione di posta di Via Cusignacco, e lì si creerà invece un punto sempre per persone senza fissa dimora, in difficoltà, ma un punto giornaliero. Odia a tal punto i felini che li avvicina, li cattura e li porta via lontano dalla propria abitazione perché non lo infastidiscano. Stando alla testimonianza di una friulana, un anziano che abita in un paese del Medio Friuli avrebbe sequestrato ieri sera il suo gatto portandolo via per diversi chilometri. La vicenda è stata raccontata dalla proprietaria su una pagina Facebook dedicata agli animali, e la sottrazione è stata scoperta quando la proprietaria non ha trovato la sua gatta nei paraggi di casa. Allarmata ha seguito segnali di GPS lanciato dal collare dell'animale, installato proprio perché già altre volte la gatta era stranamente scomparsa ed è stata trovata a 7 km di distanza, chiusa in una gabbia posta all'interno di un bagagliaio. Sarà operata tra 2 settimane per asportare il tumore all'addome. Nel frattempo ha iniziato una cura per dei problemi cardiaci. La cagnolina Laika, liberata da una gabbia in cui viveva da 10 anni, ora vive felice con una famiglia di Tavagnacco. Ci sono incontri voluti dal destino che cambiano la vita. La cagnolina Laika, dopo 10 anni di vita passati tutti chiusa in una gabbia, ha scoperto che nel mondo esistono delle persone buone, come Marina David, una coppia di Tavagnacco che ha deciso di adottarla. Da 3 mesi la piccola meticcia ha trovato la felicità e se la spassa assieme a Trudy, una chihuahua di 12 anni, e la gatta Wiki. All'inizio Laika era un po' spaventata, ma è anche grazie alla cagnolina Trudy, che le sta sempre vicino, che ha imparato ad andare a passeggio. La cagnolina aveva dei problemi anche dal punto di vista sanitario, quindi aveva dei problemi di cuore, infatti subito dopo la visita è iniziata una terapia per il cuore, che deve prendere pastiglie 2 volte al giorno, e in più le hanno trovato una massa tumorale addominale che comprendeva 2 elementi dell'addome, per la quale sarà operata fra 2 settimane. Non avendo mai in 10 anni di vita avuto un veterinario e nemmeno un microchip, è chiaro che la trascuratezza era forse all'apice tra quelli che abbiamo trovato. Sì. Aperta la gabbietta, Laika come vi ha accolto? È saltata in braccio a una delle nostre guardie e credo che lì sia scattato anche l'amore a prima vista, e dopodiché portarla via è stato niente, anche perché non c'era questa grande empatia da parte della famiglia, non c'è stata, ma non fa niente, l'importante è che adesso Laika ha una nuova vita e ha una vita meravigliosa, perché dove si vive adesso vive benissimo ed è tanto amata dai nuovi proprietari. Un paio di cornacchie hanno aggredito ieri pomeriggio un cittadino udinese in pieno centro, in via Porta, mentre l'uomo attraversava la stradina che collega via Treppo a piazza Primo Maggio. A raccontare l'episodio è stata la stessa vittima dell'agguato. Sulla pagina 6 di Udine che ha messo in guardia i passanti e i genitori che camminano nella zona. Una situazione simile Telefriuli l'aveva documentata a maggio dello scorso anno a Rualis di Cividale. Il periodo del ciclo riproduttivo evidentemente favorisce l'aggressività degli uccelli adulti che tendono a difendere le uova o i pulcini.
A Udine c'è bisogno di nonni vigile o, come vengono chiamati adesso, di volontari per la sicurezza, e il Comune ha aperto un bando. Il Comune di Udine intende implementare il numero di volontari per la sicurezza. A tal proposito ha predisposto un bando al quale possono partecipare maggiorenni che siano cittadini italiani, che godano dei diritti civili e politici, che non siano stati denunciati o condannati e che abbiano requisiti di integrità fisica. Il Consiglio regionale l'anno scorso ha approvato la nuova legge sulla polizia locale, che si occupa anche di sicurezza integrata, prevedendo e dando una disciplina compiuta alla figura dei volontari per la sicurezza. Il Comune di Udine ha già da molti anni una esperienza molto bella, molto virtuosa dei cosiddetti nonni vigile. Noi, per quanto riguarda un'attività maggiormente rivolta alla sicurezza, utilizziamo delle guardie giurate, quindi dei professionisti del settore. Per quanto riguarda invece l'attività di volontariato, abbiamo optato per proseguire cercando di implementare il numero degli ex nonni vigile, quindi delle persone tendenzialmente dei pensionati, che aiutano la polizia locale nella gestione in particolare del traffico e delle problematiche che ci sono all'ingresso e all'uscita dei bambini dalle scuole in alcuni plessi scolastici. Alla scoperta di locali tipici friulani a Udine dal 26 al 29 maggio. Primavera tra borghi e osterie è il titolo della prima edizione di una manifestazione che punta a valorizzare le realtà enogastronomiche del territorio. Una ventina di locali storici ha aderito all'iniziativa, che si svolgerà dal 26 al 29 maggio. Sta crescendo il numero di adesioni e penso che sia un veicolo importante per promuovere la città di Udine. Fra l'altro è stata realizzata una guida che è in italiano, in friulano ed in tedesco, proprio perché è un'attenzione particolare per gli amici ospiti che arrivano dall'Austria ogni giorno col percorso della pista ciclabile Alpe Adria, che si fermano in città prima di raggiungere le località balneari del Friuli. E ora andiamo alla Tisana, dove cambia la viabilità. Questa rotatoria è un intervento di sicurezza, di messa in sicurezza, prevedendo l'insediamento di una rotatoria, e al contempo abbiamo anche previsto un sistema più visibile di attraversamento pedonale, in modo tale che anche i pedoni abbiano un innalzamento del livello di sicurezza. Vediamo che sta funzionando, perché il traffico, che è notevole in questa zona, è fluido, è più scorrevole, quindi crediamo che sia stata una soluzione adeguata. Abbiamo speso circa 400.000 euro, che erano già a bilancio, su un progetto che aveva diverso tempo, era nel piano delle opere pubbliche anche in precedenza, triennale, quindi i tempi sono stati celeri e centrati rispetto ai preventivi. È una viabilità di collegamento anche rispetto alla Regione Veneto, e quindi molto spesso c'è una deviazione del traffico per le località sia di Bibbione ma anche di Lignano, che transita su questa strada, per cui abbiamo ritenuto necessario, per la fluidità del traffico ma soprattutto per la sicurezza, creare questa struttura. Un appuntamento per noi in prima serata, perché questa sera dalle 21 la puntata dello Scrigno sarà dedicata alla tradizione del gioco della morra, una puntata che andrà in onda dalla sede del Circolo Friulano, dedicato a questo storico gioco, circolo che ha sede in Castello a Udine. Tra poco invece Sport FVG, con in primo piano ancora la vicenda Cioffi e l'effetto domino che si scatena sullo staff bianconero, con altri elementi in uscita. Se ne parla appunto tra poco nel nostro appuntamento con le notizie sportive. Grazie per aver seguito il TG di Telefriuli e buona serata.